L'avvertimento degli Ultra di Salerno, del Napoli, non festeggiate qui. La festa Scudetto del Napoli si avvicina e le bandiere azzurre hanno già cominciato a spuntare ovunque. Non solo nel capoluogo campano. Per evitare invasioni, gli Ultras della Salernitana hanno ricordato con un comunicato che è granata il colore della città di Salerno. Gli Ultras della Salernitana hanno usato i social per il messaggio anti-Napoli, da sempre identità e tradizione. Identità rappresentata dalla nostra Salernitana e dalla nostra Salernitanità e poi continua, nessuno venga ammaliato o rapito dai lustrini di altri palcoscenici calcistici vicini o lontani. In questa città in gran parte della provincia esiste solo la Salernitana, ma non solo il giorno della gara. L'ippocampo evita e si respira nei vicoli della stessa, sui campi e sulle strade di provincia. Nei bambini che giocano con la maglia a granata e nei bar dove si raccontano storie di un calcio che non c'è più. Salerno è questa età le deve rimanere nel rispetto di chi ha contribuito a renderla una delle piazze più calorose e invidiate d'Italia. A Salerno solo la Salernitana, che rappresenta la tradizione e la memoria storica di un intero popolo che non tifa per gli squadroni ma che da sempre è schierato difesa della propria città e della propria identità. Tra qualche settimana il calcio italiano vedrà, molto probabilmente, una squadra riscrivere la storia e rimettere in discussione la potenza dei club del nord Italia. Napoli sta per vivere il suo sogno, come è giusto che sia, ma questo non ci appartiene.